Raffaella Carrala, vedete, qui alle mie spalle è stata premiata dal governo spagnolo come dama dell'ordine del merito civile. Un vero e proprio privilegio a Madrid. Erano gli anni 70, Raffaella scopriva l'ombelico e poteva essere uno scandalo. Invece no, fu inteso come simbolo di libertà. E la Spagna l'amò per questo e ha continuato ad amarla. Molta gente, cioè il pubblico normale, il popolo spagnolo che io adoro, quando mi incontra mi dice tu eres de lo nuestro. Ed è una frase che significa sei una di noi. Ora la Carra è dama, una delle massime onorificenze spagnole. La premiazione all'Auditorium Parco della Musica di Roma. A Gino scoperto, capelli al vento, la Raffa nazionale rappresentò subito gioia di vivere e libertà di andare contro le convenzioni. E milioni di ragazze la imitarono. Ma l'Italia non è da meno e anche qui è amata quanto in Spagna. Eppure, dice Raffaella, nel mio paese mi sento quasi una milite ignota. Ma il mio successo in Spagna, forse, viene anche dal fatto che io sono italiana. Di onorificenze neanche l'ombra. A buon intenditor. Eppure, dice Raffaella, nel mio paese mi sento quasi una milita ignota.